Sì Ora allarga Forza Sei già qui Fermo Lui è qui Devi stare lì ancora Perché vai là Perché Perché Se tu sei qui Scarico Me la ciri di prima Vieni incontro Il tempo giusto lui se la ritrova qua Vai Fermo Eccolo Eccolo Forza Eccolo Andiamo Vai Eccolo Eccomi Che Va bene Su Vai Eccomi Su Dai E Paris Su, uomo, vieni, su, dai, andiamo, stop, stop, vedete cosa ho avuti? Sì, vieni, si, vieni, si, eccola, andiamo, porto la tua voce, andiamo, su, dai, si, vieni, lo stai usando quando devi dire da me, stai usando sotto, ecco. Andiamo, su, scusa il sinistro anche, eccolo, andiamo, su, forza, dai, tempi giù, andiamo, intenzionato, andiamo, sì, perché il tempo, destro, andiamo, su, forza, andiamo, sinistro, forza, destro, sì, sinistro, andiamo ai passi corti, passi corti, è questo che succede, il portiere è questo, perché ora è sinistro, stop, Vai, deciso, sì, eccola, sì, buono, tu, giro palla, là, eccomi, eccomi, esatto, dargliela, ok, sì, bravo, tu, via, eccomi, sì, eccolo, adesso stringi, esatto, eccolo qua, dammela, sì, andiamo, su, va, prima dammi il ci sono qui, dammi la soluzione prima, sì, sì, a me prima me la devi dare, meglio, sto stop, meglio, Sì, sì, ci sono, prima me la devi dare, andiamo, senti a lui, senti a lui, sveglia, a me, si, vieni, si, vieni, andiamo, su, eccola, sì, oh, soluzione a me, andiamo, sì, soluzione a lui, sì, ci sono, bravo, sì, a me, andiamo, soluzione a me, sì, ci sono, eccola, sì, oh, soluzione a lui, sì, eccomi, sì, bravo, eccola, sì, ci sono, esatto, sì, andiamo, soluzione a lui, sì, eccomi, buono stop, chiaro? che passi? ci sono! eccolo, su, andiamo su, soluzione a lui vieni! andiamo, fallo andare sta palla andiamo, su, soluzione a me, eccola la dai, su, andiamo su, soluzione a lui si vieni andiamo, bene sta palla andiamo, dai senta con questo cazzo di dentro si vieni! eccola, forza, su, andiamo ehi, andiamo, soluzione a lui ehi, andiamo, ehi è stata ladra vieni! cazzo! andiamo, su, forza soluzione, andiamo guarda la, vi state lì o che vi sto ruggendo ehi, andiamo, soluzione a me su, forza, andiamo soluzione a lui, vieni dal go ehi, eccolo, andiamo bravo, soluzione a me, si vieni forza, prima me la devi dare, prima si ora, prima me la devi dare vieni eccola ora, andiamo su, a lui, soluzione mi largo ehi, eccolo stop andiamo là ehi, siamo, su, ok andiamo, su, andiamo, su si, eccomi si, bravo, andiamo ehi, eccola la andiamo, su, ehi soluzione a lui sono ehi, eccola lì bravo, andiamo, su dammela a me si, eccomi eccola, ehi buono, dai su, soluzione a lui si, eccomi si, bravo ok, bravo ok, bravo soluzione a me si, ci sono eccola, ehi andiamo, no, a me a me, a me a me e sta palla andiamo soluzione a lui si, ci sono non è là, è qua andiamo, giù si, ci sono soluzione a me eccola andiamo, su ok, soluzione a lui eccomi eccolo lì si, ok andiamo soluzione a me si, forza dai, giù guarda a largo ci sono eccomi carico ehi, bravo ehi, come fai ehi, soluzione a me ehi, andiamo giù forza dai, soluzione a lui eccomi ehi, siamo morti forza troppo rotonda siamo morti cambio ti ci sono ok, andiamo, giù via dammela bene ci vieni ehi, bravo forza su ci vieni lì, forza prova la tira già là andiamo soluzione a lui sì tira il go eccola a me eccola là vai giù andiamo giù solo la mia che sta parlando ti vieni eccola forza eccomi qui ti metto qui bravo si Si! La funzione larga? Si! Andiamo! Si vieni largo! Si! Buono! Si vieni! Si! Si larga ancora! Giubito! E ultimo! Forza! Eccolo qua! Si! Buono!